La storia di Planeta è un viaggio straordinario attraverso la Sicilia. Oggi la Sicilia conta 22 doc, una di OCG e più terra coltivata a vigneti rispetto a qualsiasi altra regione d'Italia. Le tappe del viaggio di Planeta sono contrassegnate da 5 cantine costruite nel cuore dei vigneti delle tenute di famiglia. Queste boutique wineries e i terreni che le circondano sono il prodotto di una ricerca scrupolosa, della valutazione paziente, della tradizione e di una visione coscienziosa per il futuro. Situate alle sponde del Lago Arancio, i vigneti Ulmo e Maroccoli, con una superficie d'impianto di 94 ettari, sono l'origine del progetto enologico Planeta, con la produzione dell'Allastro, grecanico, e del Plumbago, nero d'Avola, lo Chardonnay, il Merlot Sito dell'Ulmo e il Syrah Maroccoli. Dispensa, nell'area di Menfi, è il cuore della moderna azienda vinicola. Qui il rispetto per la tradizione è stato mescolato alle tecniche di produzione moderne e alle tecnologie innovative utilizzate nella gestione di due cantine indipendenti. I vigneti di Spencegurra producono l'uva per la vinificazione e in cantina piccola per il burdese, prodotto con Cabernet Sauvignon e Cabernet Franc, e in cantina grande per il Cometa, Rosè e La Segreta. A Vittoria si trova l'antico casale di Dorilli. Qui si produce la prima di OCG riconosciuta in Sicilia, il Cerasuolo di Vittoria, insieme al Dorilli Cerasuolo di Vittoria classico di OCG, vini che si distinguono per l'inconfondibile profumo di ciliegie melograno. I vigneti di Planeta si trovano in una zona chiamata Buoni Vini, nel territorio di Noto, Proprio come la Toscana sta al Sangiovese e il Piemonte al Nebbiolo, Noto è la patria del Nero d'Avola, la più importante varietà duva autoctona in Sicilia, e con l'annata 2008 ha ottenuto la classificazione Doc Noto. Il Santa Cecilia Doc Noto è il risultato della ricerca, dell'attenta valutazione e del rispetto della famiglia nella scelta del terroir e delle varietà. All'interno di questo vigneto si trova un appezzamento di moscato bianco, che produce il passito di Noto Doc, un vino dolce dalle antiche origini e dall'eleganza insuperabili. La tenuta sull'Etna di Planeta di 16 ettari si trova nel comune di Castiglione di Sicilia. Il terreno è straordinariamente ricco di minerali e sabbie vulcaniche nere, frutto della stratificazione delle ceneri eruttive. Nera è anche la pietra utilizzata nei vecchi edifici e nei terrazzamenti sparsi sul fianco della montagna. I vigneti sono principalmente coltivati con le varietà tipiche dell'Etna caricante e nerello mascalese. Nel 2012 inaugura una cantina nel rispetto dell'area, fedele ai valori architettonici, ambientali e storici di questo magnifico monumento. In quanto fondatori delle tenute Planeta, Alessio, Francesca e Santi Planeta sono il nuovo volto dell'enologia siciliana. Sono accompagnati da tutta la famiglia nel desiderio di proteggere la ricca identità storica della Sicilia, quale luogo di incredibile abilità, divinificazione, responsabilità e passione radicate nella tradizione di famiglia. Dalle tenute della famiglia non soltanto si percorre un viaggio nei più bei posti della Sicilia, ma se ne avverte la permanenza attraverso l'articolata bellezza dei vini. Grazie. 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 Grazie.